Assessore Clai, addio ai consigli di quartiere. Da cosa nasce questa esigenza? L'esigenza nasce dal fatto che una legge dello Stato impone la soppressione dei consigli di quartiere così come li conosciamo, con dei consiglieri eletti, per tutti i comuni che hanno una popolazione inferiore ai 250.000 abitanti. Quindi questa legge interveniva alla decadenza, in sostanza, alla fine della legislatura, che per Padova coincide con l'anno in corso. Che cosa significa? Che in sostanza appunto non avremo più una scheda con la quale eleggere i consiglieri di quartiere e i presidenti poi di quartiere. Quindi questi organi politici in nome della spending review sono stati cancellati. Ricordo che già oggi lavoravano gratuitamente sia i consiglieri di quartiere che i presidenti di quartiere, ma facendo in qualche caso appunto un lavoro molto prezioso di iniziative che hanno una ricaduta importantissima per il territorio. Non ultimo faccio un esempio: ci sono delle associazioni che organizzano delle attività sportive per i ragazzi, oppure delle attività di animazione per i pomeridiani per i bambini, quindi o delle iniziative culturali, tutta una serie di iniziative che appunto si snodano nel corso dell'anno e entrano in modo diretto nel benessere quotidiano di molti cittadini padovani. Quindi l'appuntamento che ci aspetta oggi è, attraverso un dibattito che in città è iniziato da molto tempo, sta proprio in questo. Vogliamo considerare la possibilità che il comune possa comunque in luoghi al di fuori del palazzo, e quindi nella città, avere dei punti di ascolto e di confronto con la città. È un dibattito che abbiamo avviato ormai da diverso tempo.